... Si prepara l'agro rosso Boselli e l'agro blu Orsinico a seguire Rossano Candevini e Cosezza Giuliana a seguire Rossano Candevini e Cosezza Giuliana a seguire Rossano Candevini e Conevini e Casteacco a seguire Rossano Candevini e Candevini e Covelli e Condevini. Huomina Candevini e C Armandovi e Condevini e Condevini a seguire Rossano Candevini e Condevini e Conecchi